o sopravamo da foco grazie mille per il minio che mi sono curato prendilo quel coso prendi quello il mio mi ciuccia mi ciuccia si ciuccio aio aio atti ci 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 vattene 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 oh sei vivo bravo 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 vai biscotto oh c'è il nuovo ciccio bello te sei morto non pensavo che mi lascia a me bastardo c'è la fai leccarlo leccalo tutto fatto buono continua continua ok scudati buono ok scudati buono uuuu ah sciacco no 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 perca troia no perchè due volte di fila non è giusto dai sciacco galio sei galio veramente c'è pure sciacco ciao no troppa gente troppa gente io madonna quanti danni ho preso mi hanno peccato tutto il vero peccato il vero peccato è la fama c'è niente che ha la ultima è il grosso perfetto è il grosso o lui o graves o lui o graves il vero peccato è la fama c'è fila sti cocchi ahhh da solo da solo ok ok almeno voi si trasseglie adesso vado bot io non sono aspetta niente non ho mai avuto un blu cosa vuoi aiuto no no sono cose vivo veramente ah non sapevo io eh no ma no navi arrivo bravissimi sto arrivando ottimo ho mangiato sciacchi, bravo Tumpkance un'good ohohohohohoh si dai guarda chi c'è si però è la madota posta come sto andando bene e mai un attore se riusciamo non vedo niente se c'è con se c'è con top pippe tutto nero tutto nero tutto nero il pesciato ho notato una mano non ho visto scusa ahhh eh non ho visto bene boh muore vabbè morto è morto ci sono morto pure io però buono ok muore ah ok vabbè dai mana arrivo occhio oh gale muore muore vai via ok che culo oddio cos'è quel robo vieni ottimo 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 guard non farmare uccidilo per l'amore del genere io vado curami perchè non so fate attenzione voi che uccidilo manchialo manchialo la bestia bravo? ragazzi ho 6 assist cazzo però dovrebbe avere kill, non assist ciao, oh Galio, c'è Galio, ciao no, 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 vai via via da me, yes, fateli voi, fateli voi, fateli voi sono quello invisibile, grazie aia no, vabbè no, è diventato invisibile a quel secondo me volare, porca vacca ok, me non mi asalta se c'è un fungo di timo piano bravo, corre ok, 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 si è tassomato al momento giusto si va qui, è indifizio non più salvala, Tam Kenji, mangiala se riesci è molto benato pancia no, no, me l'ho digerita bene almeno a bordo a bordo no vi date cop magare 1 ma madonna spot Xin sai ma che cazzo ho accettato ho sbagliato. Devo partire bene se non mi metto bene. No, non fanno niente, non mi metto scoperti. Io vado topi. Ah, quello shock di nero. Oh! Ok, qua. Top è andato. Uh, è morto. Boom! Gnarr, è prestoso. Va schiacciato. Dai che ce la facciamo, dai che ce la facciamo. Gnarr. Sto arrivando, guarda il missile! Stop! Yuhuu! Riesco a salvarlo, riesco a salvarlo, riesco a salvarlo! Mori merda satana! Guarda è lì! C'è anche Foso però. Ottimo, bella leccata. Dove è andato? Nel cielo! Quella merda! Oh, credo. Eccolo! Ste galio nel culo! Eh, siamo morti, siamo morti! Ma tu vale? Perchè non l'hai... Senti, è lì davanti, guarda. Cosa? Ti prego un cazzo, senti. Porca troia! Senti, è morto! Senti, è morto! Io non quello che ho fissato. No, eh! Ho lasciato più qui! C'è Shaco! Deve essere il clone, non è il clone. Ci dettelo. Porca vacca! Ultalo! No, ecco il clone! Quello è l'originale! Senti, è morto! Senti, aspetta! Senti! Oh, merda! Cazzo sta facendo Graves? Non so, sta cercando di uccidere! No, non si sta facendo Drago! È lì fermo dal Drago e non sta facendo niente! È tonto! È tonto! È tonto! Fai figo! Vabbè, noi ammettiamo il Drago, dai! Bravo, Tam Kenji! Ho chiamato di uccidere! No, non si sta facendo Drago! No! Oh! keg! No! Dov'è? Madonna, l'hai ucciso. Hai ucciso tra il modo suo! Non andrà su tutta un'whole, però. Cazzo, la stava uccidendo, però. Vendi questa stata qui, vendi questa stata qui! Vendi questa stata qui! Vendi questa stata qui! Veno, di qua! Vole di qua? Vanno, continua a seguirli. Io volevo prendere il Timo, però! Eh vabbè, Tima è lì, infatti! Lo vedi, tima è lì, infatti! Manni, tima è lì, infatti! Ragazzi... Sì, sì, stiamo in avanti. Oh, l'ho usato, almeno! Nooo! Cazzo! Baron! Ok, Baron, arrivo. E abbiamo il Baron preso, ma morto, quindi non ho il baron. Ah, sono resi! Sono resi, ok. E ce l'ho vinto, la sua. Eh, faiiii! Mica bandita! Ma Quinn è diventata una roba assurda. Eh. Bella partita, comunque. Riuscivo a stuprarmi Teemo da solo. Vedi Teemo che... E io... E io che facevo, ho fatto sette uccisioni. Per un assist. Per uno che deve fare support.